L'estate più bella della nostra infanzia. Per tanti bambini italiani, l'estate aveva un solo profumo, quello della casa dei nonni. Ogni vacanza era un viaggio in treno verso un mondo dove il tempo sembrava fermarsi. C'erano i bagni nel fiume, la pasta al pomodoro preparata con amore, i pomodori raccolti insieme e lasciati maturare al sole, le mele appena colte, trasformate dalla nonna in una crostata che profumava di felicità. La sera arrivava piano, il sole colorava le colline, i nonni sorridevano in silenzio e sotto un cielo pieno di stelle ci addormentavamo sognando che quell'estate non finisse mai. Ma ogni estate aveva anche il suo ultimo giorno. I genitori arrivavano dalla città, il nonno caricava con cura l'automobile, le bottiglie di salsa di pomodoro preparata insieme, i formaggi, il prosciutto e tutto ciò che la campagna poteva donare con amore. La nonna ci stringeva forte, non diceva molte parole, perché certi abbracci sanno parlare più di qualsiasi voce. L'automobile ripartiva lentamente. Dal finestrino continuavamo a salutare, finché i nonni diventavano sempre più piccoli, fino a scomparire all'orizzonte. Pensavamo che fosse soltanto un arrivederci. Non sapevamo che un giorno quei ricordi sarebbero diventati il dono più prezioso della nostra vita. Oggi quelle estati appartengono al passato, ma ogni volta che il profumo di una salsa fatta in casa, di una crostata appena sfornata o il colore di un tramonto d'estate ci sfiorano il cuore, i nonni tornano a camminare accanto a noi. Perché il tempo porta via i giorni, ma non potrà mai portare via l'amore. E forse, da qualche parte, quei bambini stanno ancora correndo felici tra i campi, sotto il sole di quell'estate che, nel nostro cuore, non finirà mai.